Limpida ed incantevole giornata a voi tutti. Oggi siamo lambiti da un'evocativa e suggestiva lirica, grondante di antico fascino e di incanto, di Catherine Mansfield, scrittrice e poetessa neozelandese, di elegante e di fulgida sensibilità descrittiva ed appassionata voce interiore di spontanea e cristallina intensità. In questa poesia sussulta il mare turchino nell'impito delle sue fragorose onde e riverbera il canto greco ed antico del suo solenne splendore. La conchiglia di perlata luminescenza custodisce la voce eterna e misteriosa del mare che sprigiona i messaggi dell'oracolo degli eterni dei. Anche noi, affascinati dalla melodia arcana e seducente del mare, tuffiamoci nelle onde sconfinate della fantasia. Conchiglie di Catherine Mansfield Eternamente giace e splende, piano, sotto le enormi tempestose ondate e sotto le minute onde beate che il greco antico un tempo ha nominato, crespe di risa. Ascolta, la conchiglia iridiscente canta nel mare al più profondo, eternamente giace e canta silenziosa. Vi ringrazio del vostro melodioso ascolto. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.